No, chiusi! Allora... Aspetta... Dopo che ti faccio vedere come potresti fare... Belezza! Bello! Bello, bro! Siamo qui con CopVoce e io non ho ancora messo il canale giù questo... Lui è CopVoce! Io sono qui! Si non ti metti qui! Un cazzo! Stai finuto, mi ha fatto un cazzo! Dai, vete! Ehi, dai, dai! Ehi, dai, dai, dai! Stasera siamo ricassatissimi Io sono qui Non c'è nessuno, non c'è nessuno Ma io l'avevo già fatto ai telegi, ma aspetta che mi sono accettato da solo Sì, stanno mettendo il peggio Non c'è nessuno che mi sono accettato nella trombola Pagno che prendo la trombola Ma pimentate, quello è che... Non, non è la... Che cazzo c'è? Guardalo! No! Lei ce ne erano due, vai! Spero che si senta qualcosa. Che cazzo c'è? Non mi erano, ragazzi. Cosa? Guarda, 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 guarda. No! Sì, che c***o ho pesato. Dico. Tu vai bene, c***o. C***o amore, pezzo di merda, muovi. Vai? Che c***o. C***o, fuoco. C***o amore. No, questa è mia e mandata. No, no. C***o. Oh, die ho... Oh, che c***o. No, di qua. Che bella adesso. No, di qua. E la gente non c'è. Mamma mia, continua a sparare come un c***o, questo. No, di qua. No, non c'è nessuno. Se non riga la casarietà, è anche in fondo. Ah, dai, dai, dai. Bo. Vai? Lo sbaglio. Vai lì! Dov'è il quinto? Eh, ma! Dove? Ah no. Ah no. Erano qua due. Due messi, indio! Ma che non c'è mai il quinto? Questa qua, comunque, è la... La serie I want to close the clip Mi tocca Con un po' di bestemmette Sì Sotto qua Ma che labbo Ma va va all'appieno Devo sembrare assurdo Ma vecchio la terza cosa faccio la terza partita No, benissimo Ah no Comunque Questo è la zucca No, questa cosa è veramente bella Cioè nel senso E ha E ha E ha pulita Nel senso se stiamo qui L'ho ammazzata Guarda il marker E che non posso Ah forse ho visto anche il tuo Gameplay E lo metto E due gatti Sì, spero che tipo Non si senta il ventilatore Perché Io sono sempre in febba Non so perché Se uno vuoi piacere Sì, ma in estate Io metto le febba Perché io ho su anche Sì Uno Uno Dove sono? Sono tutti dei vecchi Sto facendo un 15-16 Ti amo Mi fanno Eh Ma che c***o Pensavo avessi ammazzato Mi ha ammazzato Guarda Mi sta mirando Ci sta mirando Ah è pieno Ammazzato Perché Non c'è nessuno Scherzo Oh vabbè Eh di sciolto Io sto con un po' di ricordi Oh Oh La sinistra Non c'è nessuno Perché non c'è nessuno Cazzo Vabbè sotto tira Non c'è nessuno In fondo Sì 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 Oddio Non c'è nessuno In due secondi Nessuno passi tre Ah No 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 Che meravigli sono Bastante No Ma Mamma mia Non posso competere con noi No Ma va che meravigli Oh Edg Non c***o Oh E si gasa Quei i pozzai in live Doi Due Un Giro di cui ti faccio Eh sì È tu Ah C'è uno nipo Ha detto one Ah Bellissimo Vai te piace Aspetta Ma due Sono tutti Qua No Le cose Non sono tutti Ah come Ma che c***o sono di qua oddio vaffanculo 40 anni sotto è bellissimo vai ma cosa stai facendo vai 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 e tu vai eh si si è riuscissimo vai lì così guarde guarda una di qua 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 di via ahhh si si vedeva no cosa c'è cato vai vai ce n'è uno stia a sinistra e dopo ce ne ce n'è una altra con le che stai sta guadagnate una cortella Di là è pieno, forse Sono tutti per te Mamma mia E' un nabi in questo gioco Guarda, guarda I nostri amici Andate a fondo, andate Sei esercato, si vedono sempre nei posti più sbagliati nel mondo Vada lì, oh, ma perché deve stare qua? No, ma vabbè un cuore, farsi fa lo spawn Guarda lì, pietro E' un giubbotto Giubbotto, dove? E poi lo sospono Mi mancano uomini Però li venga qua, no? Oh, domani mi do sto il gioco Che timide! Quanti è? Eh, si ha cambiato lo spawn Cosa? Cosa? Tene Oh! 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 E ora? Sì, non vuota Io e te dobbiamo andare E' vuota Andrea Infatti penso di vuota Comunque Fra... Due e tre Guardi lì Fra pochi giorni uscire il Nutella Il due Il due Il G-Mate Due Spoiler Spoiler Sì Ma mamma Fermo! Oddio! Ma che se ne frega? Chi è il camera? Just Cricks che ti invita 50 è bellissimo però Ti ho un po' recuperato 41-33 Non so che maldischi Boh, la mia Il finale è mia Ma che ne ho un po' Che ciccone Che cacca che sono Spero che non si senta l'audio elettino Tanto cazzo c'è Che merda di nuovo Fanta Si deve Come mettere pubblicità Che merda di fermo Mi chiudono il canale Ma che clicca Che cosa vuoi? Ma non lo so Bella Salute Stelzo Non bere Bella ragazzi Ciao